Questo episodio di SmackDown si apre con il campione indiscusso WWE l'American Nightmare Cody Rhodes e a WrestleMania affronterà John Cena che è a caccia del 17° titolo mondiale, ma fra 2 notti i due si incontreranno proprio lì a Londra nella stessa arena. Ma arriva Randy Orton e lui non è uno che mostra i suoi veri sentimenti, ma ricorda ancora quando Cody ha iniziato e quanta passione ci metteva, ma non veniva apprezzato. Ma lui conosceva il suo vero potenziale e Cody ha avuto le palle di andare via dalla WWE e ha cambiato per sempre questo sport. Ha combattuto un Hell in a Cell con mezzo corpo furioso, ha battuto Roman Reigns nel main event di WrestleMania, finendo la sua storia, rendendo fiero suo padre, i suoi amici, tutti i suoi colleghi e la sua famiglia. Ma ora è il momento di WrestleMania ed è il momento per Randy di prendere a calci nel sedere Kevin Owens, mentre per Cody di battere John Cena. E se Cena vuole il 17° titolo, Randy vuole il suo 15°, ma a differenza di Cena, lui non lo colpirà nelle parti basse, ma lo guarderà negli occhi e lo sfiderà. Ma arriva lo Scottish Warrior e a Drew McIntyre non piacciono queste scenette di coppia pietose. Se non fosse stato per l'imbroglio di John Cena, l'Undertaker fallito Damien Priest non l'avrebbe eliminato e a WrestleMania ci sarebbe andato lui contro Cody. E Orton è in forma, ci tiene agli amici e prova affetto, ma soltanto fuori, perché all'interno sa bene che c'è un traditore. E mentre stava per parlare di Cody, ecco che il campione ha provato ad attaccarlo, ma McIntyre è riuscito a scappare. Poi è stato il momento del match con in palio i titoli di coppia WWE tra i campioni, gli Street Profits e i padroni di casa, i Pretty Deadly, ed è stato un grandissimo match molto incerto con gran bei spot. Quasi quasi ci avevo creduto nella vittoria dei Pretty Deadly, ma a vincere sono stati gli Street Profits grazie alla Doomsday Blockbuster. Ma prima o poi quei titoli se li prenderanno. Zelina Vega vuole il titolo degli Stati Uniti di Chelsea Green, ma la campionessa manda le sue bodyguards Alba Fire e Pepper Niven ad affrontare Kaden Carter e Katana Chance, e a vincere questo match orribile e infinito sono state proprio quelle del Secret Service, nome del team di Chelsea Green, e dopo il match hanno continuato ad attaccarle. È arrivata Zelina che però è stata messa a tappeto. È anche arrivato il momento dell'altro match titolato della serata, l'incontro tra lo sfidante Braun Strowman e il campione degli Stati Uniti LA Knight, contesa molto carina che stava ingranando man mano, ma finisce ovviamente squalifica con l'attacco da parte di Jacob Fatu che distrugge letteralmente sia il campione che Braun Strowman, colpendo quest'ultimo con 3 hip attack e 2 mighty moonsault. Jimmy Uso prenderà di nuovo a schiaffi Gunther a Raw e a WrestleMania Jay lo batterà e diventerà il nuovo campione del mondo. E The Miz dice a Jimmy di essere soltanto l'altro Uso e che né lui né suo fratello raggiungeranno mai il livello di Gunther, e che se mai avesse provato a prendere lui a schiaffi ora non starebbe più in piedi. E Jimmy ovviamente lo fa letteralmente cagare sotto e lo sfida in un match stasera. Solo Sikoa e Tama Tonga sono incazzati con Jacob Fatu perché non ha chiesto a nessuno di fare ciò che ha fatto, e il Samoan Werewolf ovviamente non deve chiedere niente a nessuno, e quando si parla di Braun Strowman deve essere lui l'ultimo uomo a rimanere in piedi e farà di tutto pur di portare il titolo degli Stati Uniti alla loro famiglia, sia con il loro appoggio che senza. Naomi per Bianca Belair c'è stata dal giorno zero, ha sempre creduto in lei e l'ha ispirata a diventare ciò che è adesso. Senza di lei probabilmente non sarebbe mai diventata campionessa del mondo, ma poi una volta arrivata Jade Cargill, Bianca l'ha sostituita con lei, dimenticandosi di tutto quello che hanno passato insieme e di ciò che Naomi ha fatto per lei. L'attacco nel parcheggio e quello che la Glow ha fatto a Jade settimana scorsa è solo un avviso. B-Fab e Michin sono con Jade e le dispiace ciò che le è successo, e durante l'entrata delle due Naomi le attacca solo perché le due hanno dato supporto alla sua nemica, e appena lei è arrivata la Glow è scappata a gambe levate. Michin, anche se danneggiata dall'attacco, ha voluto comunque partecipare al match che l'ha vista contrapposta a Charlotte Flair, ed è stata una contesa carina, vinta ovviamente da Charlotte grazie alla figure 8. Tiffany Stratton, se mai perdesse, perderà contro Charlotte Flair, 17 volte campione del mondo con più di 25 anni di carriera alle spalle, ma se perdesse Charlotte perderà contro una novellina che non merita nulla. Ciò che succede a Las Vegas rimane a Las Vegas e Tiffany Stratton rimarrà la campionessa WWE. Drew McIntyre sconfigge Randy Orton in un grandissimo match tra due giganti e mostri sacri di questo sport, grazie all'intervento di Kevin Owens che ha distratto Orton, e lo Scottish Warrior è riuscito a connettere la Claymore. Dopo il match Owens ha provato a colpire la vipera con un pile driver sul tavolo di commento e successivamente Orton ha provato il punt kick, ma entrambi sono andati
andate a voto. Rey Fénix settimana prossima debutterà a SmackDown. Jimmy Uso sconfigge The Miz in un match diciamo carino grazie all'Uso Splash e dopo il match ha detto a Gunther di prepararsi. A Drew McIntyre non interessano gli affari degli altri, ma nessuno deve infilarsi nei suoi. Ha battuto Randy Orton e settimana scorsa ha massacrato Damian Priest e l'arciere dell'infamia lo attacca schiattandolo con una South of Heaven chokeslam sul parabrezza di un'auto. Ed è stato poi il momento del main event. Il general manager di SmackDown, Nick Aldis, è lì per presenziare alla firma del contratto per il triple threat match che a WrestleMania vedrà contrapposti Roman Reigns, Seth Rollins e CM Punk. L'OTC insieme al suo Wiseman sono i primi ad arrivare e Reigns chiede a Londra di riconoscerlo ed è lì per due cose: farsi riconoscere e firmare quel contratto. Una volta fatto arriva Seth freaking Rollins e lui e Reigns proprio in questa arena 12 anni fa hanno schiantato The Undertaker sul tavolo di commento ed erano pronti a prendersi l'intera WWE. Ma anche se due in questi 12 anni si sono scontrati per poi fare squadra e per poi riscontrarsi di nuovo, loro hanno la stessa missione da portare a termine e l'OTC subito lo ferma e gli ricorda che loro due insieme non hanno nulla e che la WWE è diventata ciò che è adesso proprio grazie a lui ed è stato solo grazie a lui se i due ora sono delle leggende. Ma Rollins proprio per colpa di questa mentalità l'ha tradito perché Reigns è un serpente, ha fatto squadra con Punk e non ha permesso a Rollins di finirlo al Madison Square Garden e quindi ora è il momento di finire ciò che ha iniziato. Rollins firma ed arriva CM Punk che legge tutto il contratto mentre viene preso in giro da Roman Reigns che invia Paul Heyman e il Wiseman dice che sa cosa Punk sta cercando e infatti chiuderà WrestleMania e vivrà il suo sogno. Lui ora è un main eventer di WrestleMania. Rollins va su tutte le furie perché Punk stava piangendo dall'emozione. Punk ringrazia il pubblico per avergli permesso di realizzare questo sogno e di cantare il suo nome per tutti questi 10 anni, ma è solo grazie a Roman Reigns se loro saranno nel main event di WrestleMania, quindi vuole essere ringraziato e Punk lo ringrazia perché grazie a lui potrà affrontarlo nel main event di WrestleMania. Ma questo non era il favore che voleva da Paul Heyman ed è così che si conclude questa puntata di SmackDown. Beh ragazzi, puntata carina, niente di eccezionale, però molto divertente, con un finale che apre tanti spiragli. Voi scrivete nei commenti quale sarà il favore che Punk chiederà a Paul Heyman e vi raccomando di lasciare un like e un commento, di seguirmi su Instagram e TikTok e di iscrivervi qui su YouTube. Noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ragazzi!